Euridice E se prendessi il fiato, il fiato dessi, e riprendessi in mano i vetri che non hai usato in frango e le dai franto, se ne facessi quel mosaico che mi acceca, se lo penso, se lo sento, se lo tento, e se provassi a unire lo scontorno dei contorni, lo scontro delle fronti, fronte a fronte, come due fronte retro, come gli impossibili, se unissi e ricucissi, e non sentissi che il buco dove l'ago non trattiene, se avessi quella nota che non stona al margine con la matita, perché lo sai che la matita dura meglio dell'inchiostro, sa finire, sa sbavare, sa farsi, lieve o fosca, eppure un po' imbiancare, come la neve griglia, se la vedi che ricade in alto mare, sotto quel funerale che sanno essere le nubi all'orizzonte, il raggio verde mi fa orrore, voglio tutti i colori che si potrebbero virare sopra il tempo, che non scolori l'inverno, che mi abiti l'inferno per fare sempre il verso a te o di vice, voltarmi anch'io, che venga un terzo tutti e due a salvare, e sappia non voltarsi, non amarsi. Grazie.